passion flowing right on through your veins. And it's the feeling like you're all so glad you came. And it's the moment. La scuola alberghiera gestita dalla provincia di Roma è un'eccellenza del nostro territorio, lo è stato in passato e torna ad esserlo. Assolutamente sì, perché questa scuola è importante perché non sarà utile solo ai ragazzi, dandogli una professione e mettendoli nel mondo del lavoro, ma è importante perché questa professione aiuta tutta la nostra comunità. Noi siamo forti proprio su questi settori dell'enogastronomia, del buon gusto, della bellezza, dei beni storici, archeologici, e quindi se vanno bene loro va bene l'Italia, va bene il territorio della Roma provinciale. Quindi noi ci mettiamo l'anima perché questo è il modo per dare un futuro a tanti ragazzi e ragazzi e anche per riaccendere i motori della crisi. Siamo in questa struttura, non possiamo esimerci da chiederle naturalmente quale può essere il futuro della parte invece alberghiera. Noi, per quanto ci compete, aumenteremo di molto gli investimenti, passeremo dai 300.000 ai 450.000 euro del prossimo anno. Questo rafforzerà le iscrizioni, rafforzerà le infrastrutture. Qui c'è una gara che finalmente vedrà un attore importante entrare in campo e questo insieme potrà diventare ancora di più un polo dell'eccellenza alberghiera e enogastronomica del nostro territorio e anche d'Italia. L'impegno della provincia è di potenziare questa scuola, tant'è che dai 300.000 euro che sono previsti per il sostegno a questa scuola arriveremo a circa 500.000 euro. E l'impegno mio personale, ma quello un pochino anche della provincia, dell'ente provincia, è di valorizzare in un contesto come questo territorio, quello di Ostia, che ha una grande tradizione anche dal punto di vista della ristorazione, e questo corso di cucina questo corso alberghiero che c'è qui sul nostro territorio. Da pochi giorni, lunedì, ho presentato questo volume edito da Publiedi e Raieri, La salute viene mangiando, le ricette che ho realizzato quest'anno nella rubrica di cucina di Rai 2, i fatti vostri, tutte le mattine dal lunedì al venerdì ci sono 200 ricette, più diciamo dei consigli pratici per la cucina di tutti i giorni, soprattutto come non andare a rovinare determinati ingredienti durante la cottura, ecco perché proprio la salute viene mangiando. Tu hai un ristorante a Tokyo, giusto? Che si chiama Il Campidoglio. Sì. Come mai l'hai chiamato così? In preciso non è un ristorante, è un'osteria. E la specialità del Campidoglio è anche la trippa romana, vero? Sì, sì. Come la fai questa trippa? Ricetta tradizionale? Sì, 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 è molto casalinga in questo modo. Ci mette molto tempo, poi rosolare. Quando ci aggiunge la precotta trippa, no? Poi si bagna con un vino bianco, poi si mette pelati e poi un po' di sugo di carne. Questo è un po' tocco di ristorazione. Poi ci mette chiodo di garofano che fa da... Alla fine ci metto menta romana. Sì. È importantissima la collaborazione e la sinergia che la provincia di Roma ha attuato con gli imprenditori che stanno realizzando la riqualificazione del Borghetto dei Pescatori, perché questa sinergia si concretizza sostanzialmente in una forte innovazione sul piano del risparmio energetico, sul piano dell'utilizzo delle energie rinnovabili, il fotovoltaico, l'energia solare e anche i nuovi impianti geotermici. La provincia di Roma con 720.000 euro darà la possibilità al municipio di aprire un cantiere, spero subito dopo l'estate, per realizzare una rampa di accesso tra la via del mare, la via Ostiense e il parcheggio di Acilia, che separerà il traffico locale da quello dei pendolari. Un grosso applauso che va fatto sia al Comitato di Quartiere che ai consiglieri territoriali che sono Spanò, Belmonte, Tassone, tutti quelli che nell'entroterra hanno lavorato anche insieme all'ex assessore alla mobilità Dalia, insomma queste persone che hanno lavorato alacremente per portare avanti queste situazioni. Quindi oggi il nostro Presidente della provincia, come al suo solito, è venuto qui con cose concrete, parlando di fatti e non di promesse, a consolidare quello che era già stato fatto, quindi quello che era già stato promesso nelle precedenti amministrazioni, ma che poi lui ha portato avanti correttamente.